E ragazzi, come va? Io sono Fereniki E io sono Stef, che si chiama Roblo E oggi siamo tornati su Jailbreak, visto che il primo episodio vi è piaciuto tantissimo E questa volta siamo in compagnia di Espy Giochi e Luca E cercheremo di evadere io e Espy Lui si è alleato con Luca per cercare di non farmi scappare Quindi una persona terribile Esattamente, abbiamo deciso di chiedere compagnia ad Espy Giochi e a Luca Perché in questa mappa non sapevamo come farci un secondo video Questa era un'idea davvero davvero carina Dato che simuleremo la vita tra due prigionieri contro due guardie Quindi sarà una cosa davvero davvero carina Speriamo che la apprezzerete e tranquilli che Roblox lo faremo anche da soli Perché magari alcuni panicheranno pensando che da lì in poi sarà sempre in compagnia No, no, certo, certo Ma no, abbiamo chiesto compagnia perché non sapevamo come riportare questa mappa E dato che vi era piaciuto tanto, volevamo riportarla almeno un'altra volta Buona visione ragazzi! Digneri prigionieri, dovete ascoltare me e Lucchessa Sì, si chiama così la mia compagna Lucchessa Lucchessa la poliziotessa Allora, è il momento di andare nelle celle perché è notte Quindi camminate, sapete la strada Forza, andate Fai le nichi Le perdono un solo pugno Andate avanti Se lo meritavi, scusa, a chi pensi di dare ordine Andate avanti A chi pensi di dare Oh, state calmi Espi, andiamo, andiamo, andiamo Dritti tutto il corridoio Non fate finta di non ricordarvi la strada Siete chiusi in carcere da dieci anni Allora è qua, vero? È qua? Fere non è simpatica Vada insieme al caro Espi Ah, sono caduto dalle scale Ma Espi Sono diventato un granchio per un attimo Allora Ma pure a me fa Ma che senso Vabbè, siamo un po' maldestri Entrate in una cella Sono chiusa le porte Non è vero Come sono chiude? Allora, aspettate Tu chiude? C'è qualche problema Sì, sono state chiude per errore Lucchessa, cosa ha combinato? E non lo so, io ho premuto tutti i tasti Magari si deve andare di qua Dove sta scappando? È andato fuori È fuori Io sapevo che questi prigionieri Non fanno mai tranquilli Espi, te lo stendo Espi, te lo stendo Appugni, sto dietro Beccati questo Stenditi Rive io Sono diventato un granchio ancora Ok, guarda è stato È finito nella cella Adesso stendiamo a fare i nichi Ok È che cavolo Questo è un campo Ed ecco anche lei Un campo da calcio Perfetto Ma dove è finito Espi? Espi è finito nel campo da calcio Ferre invece spero che sia finita Io sono in cella Ma perché Espi non è finito in cella? No, c'ha il risonato Perché Espi Espi è talmente triste Non abbiamo neanche commenti sul fatto che sei viola Espi? C'è Ferre di che è uscita? Sì, sì, è qua tranquillamente Com'è possibile? Come ha fatto? Come faccio mi chiede da questo posto? C'era chiusa nella cella? Lucchessa hai lasciato qualcosa di aperto? Eh, guarda lì che c'è L'ho trovata Allora, signorina Torna dentro da sola Mi lascia in pace O ti costringiamo? Dicevo È quasi ora di colazione Volete mangiare qualcosa? Sì, certo Tutto questo muoversi Mi ha fatto venire fame Allora andiamo in cucina Dai, venite a forza Un panino con la mortadella, grazie Da bravi in cucina Aspettate i gradini Non mi ricordo dove si fa colazione Lucchessa, lì si ricorda dove si fa colazione? Eh, visi Da qualche pa... Ok, mi sono ricordato Lucchessa, venga Ma come? Un po' di teaser a colazione Fa sempre bene Espi, espi dagli un pugno No Cosa? Dagli un pugno Ragazzi, sono armato Che c'è? Dagli un pugno Espi, però mi devi ascoltare Espi, non provare a dare un pugno Ignora Ferrenichi E comportati bene Tranquillo Venite a fare colazione Venite Andiamo Forza Oggi per colazione c'è minestra Di scarpa bollita Ma non la potenza Ma non la potenza Ma non la potenza No, costano troppo La prigione non se lo può permettere No C'è un motivo se sei diventato tutto viola Non ci siete vicini Ok Ognuno in un tavolo diverso Ognuno in un tavolo diverso Attento Attento Fermi Sto sparando Picchiala Hai permesso di sparare Lucchessa? Vai Vai Espi Uccidi Lucchessa Spari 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 Senza pietà Senza pietà Non finirò in carica Non riesco a sparare Oddio Oddio Ucciso tutti Mi sono auto-ucciso Steph Steph Cioè sono finito in carcere Cioè sono finito in carcere Si è finito tu in carcere Puglia contro te Non è possibile No Ha tirato fuori fucile a pompa Allora Oddio Dai ce la possiamo fare Due contro uno Vai Non lo so Perché non fucile a pompa Ma te ti è ucciso no? Sì Perché sei già lì? Dove è finito Luca? Cercatelo In una di queste celle chiusa Luca Eccolo Eccolo Ecco Lucchessa Ciao Ciao Comunista Vai rista tra prigionieri Rista tra prigionieri Vai Tutti contro tutti Lucchessa sei mio Fino alla morte L'ultimo che rimane in vita Mangia qualcosa di buono a colazione Mangia gli altri a colazione Facciamo un po' di esercizio Saltiamo qua Venite Vai Tutti sul trappolino Ma dai Mi avete preso a calci Vai Tutti insieme Pugni sul trappolino Vai mi piace Oddio Aiuto Luca è sepolata Luca è sepolata Anche Fere I pugni sul trappolino Sono una buona idea Ho vinto Espi non riesce più ad alzarsi Espi che ti sta a credere Rianimatelo Rianimatelo Espi Espi Chiamate un dottore Ecco l'avevo fatto Eccolo Meno male Luca è sepolata Via Espi Che idea è benvenuta Allora siccome non ci sono Non ci sono più prigionieri C'è più poliziotti qua Mi posso infiltrare Vuoi vedere? No E ti faccio scappare No Ti faccio scappare Luca Luca cambia immediatamente team Lo fai da sinistra Torna poliziotto E cerca di ammazzare Ferrinichi Non mi avrete mai Non mi avrete mai Poliziotti corrotti Luca Non mi avrete mai Espi dove sei? Sparando da soli Espi Espi andiamo Andiamo via Espi Lascia in parte Ma dai L'hanno ucciso Ma perché hai ucciso Espi Il mio unico compagno di cella Sono rifinito in prigione Porca miseria Visto che vi siete comportati Tanto bene Grande Espi Grande Espi Espi Hai cinque secondi Per chiedermi perdono È stata la scena più bella Hai cinque secondi Per chiedere perdono La cosa più fantastica Espi non vuoi chiedere perdono? Quanti ne manca? Quanti ne manca? Sei sicuro? Sei sicuro? Scusa Steph Allora Lucchessa Ci penso io Ok Allora adesso Ferenichi Venga con noi E può venire in gita in elicottero Espi Rimane solo soletto lì No Mi avete ucciso Stia tranquilla Ferenichi No dai Facciamo venire anche No Allora L'arma l'ha trovata Non sapeva neanche cosa fosse Allora Era convinto che fosse per salutare Non per sparare Brava Lucchessa Così si fa Dai andiamo tutti in elicottero Così magari ci calmiamo Diventiamo felici Ultima possibilità per entrambi Ok E non vogliamo più evadere Lucchessa diamole quest'ultima possibilità Dai venite in elicottero Venite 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 È scomparso Ma non sapete neanche dove è il vostro elicottero Vi giuro che l'ho parcheggiato qua Però non lo vedo più Salite Salite Ok Venga Lucchessa Siamo pronti? Ok Vi portiamo in gita Nella cittadina più vicina Ok Se vi comportate bene Potranno capitare altre gite Molto carine Molto interessanti Se vi comportate male Sarà la prima Ed ultima gita che facciamo Ok Espi ci sono le banche in città No Non c'è nessuna banca Ci sono le banche in città Espi non ascoltarla È il diavolo Le banche Allora Da rapinare Guardate cosa faccio Il muore è troppo forte Guardate vi porto Nel mio posto preferito per eccellenza Ok Allora È questo posto qua Guardate Ma ci regala una macchina? Sì Espi Espi Non è una buona idea A lanciarsi Eccomi Eccomi Ok Che bella Prendetela Così Vai Espi guida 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 Posso guidare? Sì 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 È il permesso di guidare Accendi i fari Che notte Premi L Premi L Aspetta come è che si accendono? Con L Ah no sto mettendo la radio Scusami Adesso sono il clacson Be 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 Ce l'ha fatta Se abbiamo i fari Non rompete Segui Seguimi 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 Forse li ho visti Nessuna parte Secondo me li ho visti Prova a seguirmi Luca Arrivo Oh cavolo Espi ce l'ho scoperto No mi stanno trollando Mi stanno trollando Vediamo perché teoricamente io posso sparare E se c'è qualcuno Vuole che le dia la mia patente signore No non c'è nessuno Espi c'è un problema guarda di fronte Adesso guarda lo scarmuifer e nichi va No Non ci provare Non ci provare Allora perché loro sono molto fieri Quindi deve essere proprio qualcosa di geniale Molto geniale Molto Sto entrando in tutti i vicoletti possibili Ho un'idea Luca ho un'idea Tu continua a pattugliare Non spariamo Non è una buona idea sparare Luca prendo l'elicottero E li cerco dall'alto Sì sì Ma non ci trovi lo stesso Sì È impossibile È impossibile Con l'elicottero vi trovo per forza Allora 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 Luca Luca Espi scappa Espi scappa Cosa Li ho trovati È stato un momento più imbarazzante Decisamente Luca sono fuori città Sono fuori città Si erano nascosti nella stazione di polizia Corri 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 Dove sono finiti Corri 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 E hanno la macchina rosa Luca Non so cosa sia peggio tra le due cose Luca sta facendo l'inseguimento Espi spi qui chiuso Buttati da qualche parte Luca Lanciati Ci sta arrivando Si stanno buttando Stanno rientrando in centro città L'investo Arrivo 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 Ok scendo Allora L'ha rimbalzato un po' troppo Fermi a sparo Fermi a sparo Oio Oio L'hai investito malissimo Buttati buttati Dove ripartire Ok Allora Ottimo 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 Luca dimmi che li hai visti Almeno un po' Io sono in centro città Io sono in centro città Sulla strada principale No Luca Io sto lasciando tutto in mano a Lucchessa Perché mi sono perso Disgraziato Ho trovato solo le casse Mi ha manettato sull'alto Luca hai preso Espi Mi ha preso Sono in prigione Quindi manca solo fere Perché non mi si guida La macchina e va solo dritta Ci penso io Ci penso io È il momento tra me e lei Ciao bella Cosa fai adesso? Scappo nelle montagne Ti ho preso? Sì Manette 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 No vieni Allora dobbiamo Ricolpirla col taser Guarda come va Zing zag L'ho presa Ma sono caduta È cascata Oddio È morta Io sono morta Carendo Dalla montagna Sono caduta Ma forca Ma continua a inciampare Ma non è giusto Continuo a cadere Nei miei piedi Lucchessa mi dia una buona notizia La prego La stai seguendo Ha fatto una squalata impossibile Davvero? Non mi avrete mai È un attitante tra le montagne Aspettate Ho visto cosa sta facendo l'altro Zitto zitto Mi sembrava troppo silenzioso Cosa sta Cosa? Ti ho visto caro Ti ho visto Cosa ho fatto? Allora Sei dentro l'auto della polizia Non è vero È meglio che scappi prima che arrivo Perché sono qua mio caro E ora cosa fai? Niente Sono finta di non esserci Espi Dov'è Espi? Sì Lo riporto a casa L'ho sceso Luca L'ho preso L'ho preso Ammanetalo Ok L'ho arrestato Direi che ci possiamo fermare così per questo video Speriamo che vi abbia divertito È stato secondo me davvero davvero tanto divertente E da soli non avremmo potuto fare di meglio Quindi ringraziate EspiGiochi e Luca per averci fatto compagnia Davvero davvero gentili Infatti passate nel canale di EspiGiochi Che ovviamente come sempre è in descrizione Sondaggino Comenti Likes Tutto come sempre E ci fermiamo così Beh ragazzi Lasciateci un like E' stata la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Ciao